Un momento più importante, quello. Sono poi emozionato. Porca miseria. Dalla dichiarazione del vincitore, e di lui non vi faremo vedere nessun filmato perché, come succede con i grandi artisti, non c'è bisogno di nulla per distinguerlo. Sì, ecco. Se dici Raffaello, non hai bisogno di far vedere. Dici Leonardo, lui quest'anno ha volato sì. Nei cieli degli schiacciatori sì, di merda sì. Professionisti, portando la figura di merda a qualcosa di più evoluto. Sì. E noi. Metafisico. Noi ne citeremo solo le hit, Floris. Come Vado. Per i grandi cantanti, una delle prime hit, ancora un poco conosciuta, è questa. Una donna non si dovrebbe toccare nemmeno con un fiore, dice un proverbio, e invece tratterò un argomento che è quello della produzione dei fiori e delle piante nella nostra nazione. Cazzo, un bel paragone al cazzo di cane. Così, ma il nostro non si accontenta sì. E continua con quest'altra dichiarazione. Combatterò la criminalizzazione del vino abbinando il consumo di vino al benessere fisico con gli eventi sportivi. Cioè, tu fai la maratona, ma ogni chilometro devi farti un barberino, e se non hai perso. Ma il nostro campione non molla. Da noi spesso i poveri mangiano meglio dei ricchi. Ma certo, perché andare da cracco quando c'è la mensa della Caritas? E qui comincia una valanga, Floris, quasi giornaliera. Per fortuna quest'anno la siccità colpisce molto di più le regioni del sud, e in particolare la Sicilia, chi se ne frega. Che botta di culo per gli amici siciliani, ma non smette, Floris, arriva l'apoteosi. Quante guerre non ci sarebbero state di fronte a cene ben organizzate, lo e sai. E quindi Floris, il nuovo campione del Fantamerda 2024, Francesco Loro Principe! Che bello! Ma che bello, che bello! Ma che meraviglia! Bravo Francesco! Tanti grande complimenti! Non pensavamo fosse possibile battere Salvini, ma lui ci è riuscito per la gioia di tutti noi. Non smetteremo mai di ringraziarlo. Grazie a lui, grazie a te, a tutti i tecnici in studio, a tutti sì, i nostri autori, ospiti, i ragazzi sì. Qua dello studio di Milano. Noi ci vediamo dall'altra parte. Ci siamo capiti, ciao!